Abbiamo parlato di musica, un cantautore di Torino di cui mi hanno parlato in molti, mi hanno detto senti ma guarda questo qua è bravo, io non l'ho mai sentito, non ho mai avuto modo di ascoltarlo bene, allora abbiamo direttamente invitato qui questa sera, io vorrei un grosso applauso per Stefano. Benvenuti. Allora io è un piacere averti qui, come ho detto prima, anche per me è un piacere poterti conoscere direttamente qui al salotto, perché tu sei praticamente, c'è un filone che in qualche modo servirebbe anche ai giornalisti per raccontare meglio di che si tratta, dei nuovi cantautori torinesi. Ti possiamo inserire in questo filone? Ma penso di sì, direi di sì. Perché diciamo tu scrivi e canti le tue canzoni. Esatto, da molti anni, ma è da poco che lo manifesto pubblicamente. Abiti a Torino? Abito a Torino, a Balù. A Balù, quindi dici Sei interessato? No, per dire proprio di Torino Torino. No, sono di Settimo Torinese, però. Ancora più torinese. Però e nulla, c'è una scena in cui si parla, a volte posso sentirmi partecipe di questa scena, ci sono diversi nomi, di dire, insomma. Ma come no? Sono Vittorio Cane, Gianluca Barchi, Matteo Castellano, eccetera. Senti, e stasera che pezzi ci suonerai? Ho pensato di fare un paio di pezzi, poi se è possibile anche tre. Comunque eseguirò Tequila Amore Mio e Nessuno. Senti, prima di cominciare a suonare ci presenti anche velocemente la tua band, con chi sei venuto stasera? Naturalmente, dai un coro al basso, Amen, Matteo Castellano. Allora signore e signori, Stefano Amen, adesso pensiamo anche a voce tranquilli. Questa normalmente la eseguiamo con il pianoforte, con Matteo Castellano al pianoforte, ci arrangeremo così, dai. Giusto per uscire, lo faccio così, in un secolo lontano, per non continuare a stare lì sbattuto sul divano. Certe botteghe profumano di sale, certe porcate profumano di pane, in Viale Amen cercano i venduti.